Musica Ragazzi benvenuti in questo nuovo video su Fortnite Sinceramente non volevo caricare questo gameplay Perché di fatto si tratta della prima partita della giornata registrata qualche giorno fa Quindi ero veramente strafreddo a livello di mani Mi sentivo molto molto addormentato E fondamentalmente il gameplay per quanto riguarda la mia visuale non mi convince affatto Ma ho deciso di caricarlo ugualmente Il motivo è molto semplice ovvero che il mio compagno ovvero Jimmy Ha fatto veramente una gran bella partita E sinceramente mi dispiaceva non caricarla Anche perché lui non stava registrando la sua visuale E quindi anche volendo non l'avrebbe potuta caricare nel suo canale Ad ogni modo non vi spoilerò nulla Vi dico solo che ci saranno un bel po' di kill all'interno del gameplay Non da parte mia purtroppo Però comunque spero apprezzerete Vi lascio al video e buona visione Io a terra non è una torre grande ma è pieno di gente zio Cioè è incredibile quanta gente c'è È strapiente Ah sei tu mi son cagato Mi son cagato addosso Ho visto il replay di game indietro No ci vuole notare un po' Morto? Bella Tu sei l'evo? È vegeto Ultimo ho una revolver E c***a che sta spaccando È davanti a me Sono cagato addosso comunque tu Dov'è? Sotto qua da me Dato? Bella C'è gente che va verso il barco mi sa Uno attraverso la strada Che lo bombarda Una volta Venti affianco qui C'è gente qui zio eh Io so una carabina e una revolver C***o ti do un po' un po' io Vieni C***o mi ha ferito di brutto Scusa quello è fra Uno shot Ti ha noccato Preso non riuscire a pigliarlo sto bastardo Tutto uno shieldone tu ti butti i shieldini Eh ho due shieldini zio tieni Pidati lì e merenti lo shieldone poi Guardanti zio Perito di brutto e one shot Preso Bellissima Un'altra a destra Sta arrivando L'hai visto? No Sotto Sopra Qua sopra Sarà qui davanti a me ora probabilmente C***o è sopra Sul tetto Sono chiuso zio Sto salendo C***o non ho più materiali Ho ferito Stanno morendo uno e a terra quasi Tutti due a one shot No zio li metti a terra entrambi Erano tipo zero di vita entrambi Non avevo più materiale No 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 sono io che mi sono incartato C***o Ho altre gente Scappa scappa Portali qua al massimo Io ho due colpi di pompa Ci sono Entrambi Oh mio dio Che c***o hai fatto Uno scillone grande Sto lo butto Vediamo se ci sono altri bastardoni in giro per la city Gente gente l'ho vista Sono qui davanti a me zio Ok Aspetta che sto salendo Spirito uno Guarda che ha fatto un fortino Ok sopra l'ho visto Devi far lì tu qualcosa perché a me mi sta mirando quel cecchino zio C'è una picca C'è anche l'altro che sta salendo Una a destra No c***o uno Sulla a destra C***o mi hanno tirato una granata È morto è morto è morto Bravo Bravissimo Bel bait Che famo? Ah che famo Sta city Ormai Ci sta stretta Avrei bisogno di uno sniper Eccolo qua Godo Eh mo usciamo andiamo a farci un giro da qualche parte Andiamo dove va va Andiamo verso la safe Eh voglio andare in safe Gente l'avanti mi sa Sì Lago? Sì sì qua Sono due al bordo del lago Non mi hanno visto Aspetta un po' Siamo in safe forse prima Ho sfirato C***o sono un mongolo Non te lo vedo Ah l'ho visto Sta sopra là Sto salendo in aria Lo vedi? Ho fatto il pelo Uno col cecchino Hanno lo sniper T2 Non è uno più indietro Comunque C'è un c***o Stavo puntato Sto a piccare fuori Mi stanno sparando a me C***o Non l'ho annocato Lo push Vai Ho buildato sotto di me Ho fatto cadere Shield 50 Lo vedo Sotto sotto Lo spacco d'altro lato Oh c'è gente che spara con lancia granate dentro il gas Mi sembra a me Ok sì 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 Questi Non si vede niente Ah ok li vedo Sono lontanissimi verso sud ovest Andiamo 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 Questo esce sicuro dal gas Qua davanti zio Ce l'ho davanti Due due Ci sono due team Uno sotto Leo Ti pusha Bella L'altro riparo Riparo Un'altra ancora C***o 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 Il tato Il tato ancora Il knockato uno C'è un'altra ancora What? Non so dove sia l'ultimo Leo È sotto È sotto È sotto No Sì è qua zio È dietro È dietro la montagna che pusha Dove? Non lo vedo È sud Sud Lontano Pusciamolo È a destra proprio Bordo gas Aggrediamolo subito Non lo vedo più È non può essere andato lontano zio No no Deve essere sicuramente qua da qualche parte È salito sulla montagna è sicuro Sì però l'altro tipo è a terra comunque ancora Magari ha fatto un girettino qua Fai vedere Gli altri kill hai preso a te è vero? Sì Finiamo È qua è qua infatti Sta andando all'amico Buon shoottissimo zio Gli do un colpo e muore Ok Continuo a sfammare Così tu vai Ok bella è morto Ok Siamo loot Ah è il trampolo tu no? Sì sì Ho il trampolino Quindi chill Proprio Loot buono Qui di gente Guarda assalti C'è gente dentro assalti Ok Sono dentro quella cazzo di costruzione Gli la butto giù Vado nella casa davanti Gli la butto giù Guarda zio C'era davanti Io li sono sopra Sta sfondando tutto L'hai visto? Guarda l'hai sotto No uno è sotto Cazzo c'è uno C'è uno sopra o sbaglio? Sceto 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 C'è anche altre set Ah sì Ti ho fatto cadere Cazzo scusa Sì sì Vada tranquillo Tranquillo 14 vivi Let's go Mica c'è un bel po' di gente viva Non muoio in questa partita Abbiamo già 19 kill Sì sì Se non moriamo e continuiamo a killare Possiamo fare un bel po' Però Deve sperare bene Sì Fa relativamente piccola Quindi Ma ci divertiremmo con la lancia Visto la gente Visto Ti sparano Devo approfittarne Devo approfittare Tu dietro sono Quelli dietro li prendiamo Leo Nel lock uno forse Knock out uno Bravo A nord est Nord est ok Vedi che sta buildando sulla casezza Non ho knock out No Non ho buildato per sbaglio Cazzo Sta salendo Mi sa che ti prendono Se mi vuole finire so Mi sta finendo Oddio No scoop Non ti ha visto Che stanno a free kill Ne hai un altro zio C'è un altro team dietro Sì Oddio Sono rivolato anch'io Per me devi sparare un colpinario Amore Ecco lo sapevo Hai 17 kill Mi sento male Ho ancora 5 vivi Cosa faccio Davanti a me Ti ho visti Oddio E mo devi spammare con lancia razzi Ce l'hai zio No non ce l'ho Lancia razzi L'ho visto L'ho visto Ti ho visto Ti sta mirando zio Cazzo L'altro non so dove sia Ho preso il drop Io sono fuori safe Quindi C'ho un problema Ho nello Q1 al volo Zio Sono cazzo Cazzo L'ho fatto volare Volevo sparare prima Alla scala Si sta piovendo addosso Mi sa Oh cazzo Hai visto dove è l'ultimo Però se l'ammazzi A me non sa dove sei Non sei in safe Non sei in safe Non sei in safe Grazie per il call Morro 21 kill Let's go 28 abbiamo fatto Hai fatto Cioè io ho fatto La merda Tu hai spaccato ogni cosa Minchia bravissimo Orca puttana Nice bro Bravo zio Minchia Assurdo il club Ciao